farne parte, perché attraverso una rete di impresa le imprese stanno meglio sul mercato. Stando insieme, facendo una rete, si è più concorrenziali sul mercato. L'unicità. Questo fa sì che con un messaggio uniforme porti grande visibilità e soprattutto una visione di superfici molto ampie, addetti ai lavori con numeri molto importanti e quindi avere una credibilità maggiore nel comparto del design. Un'iniziativa senz'altro eccellente che va ed è in sintonia con lo spirito di una Milano che è diventato un hub del design, un hub della moda e un hub addirittura anche della cultura. Milano in generale si propone come ambasciatore del Made in Italy, per cui un'associazione di questo tipo non può fare altro che bene al mercato e alle aziende. Il fatto di riunirci tutti insieme per un progetto molto comune e così condiviso da tutti noi è molto importante al giorno d'oggi, semplicemente perché il mondo del design è qui a Milano e noi rivenditori di design cerchiamo comunque di arrivare a determinati livelli molto alti, ma da soli non ce la possiamo fare e costituirci insieme in questa rete di impresa penso che sia molto importante. Mi sono reso partecipe e mi sono inserito in questo gruppo perché credo che sia importante diffondere il design di un certo livello utilizzando clienti e rivenditori che hanno intenzione di operare in un mercato nazionale e internazionale e facendo gruppo sicuramente avranno una opportunità da non perdere. La difesa della filiera distributiva nell'ambito del mondo degli elettrodomestici è da sempre stato un cardine della nostra politica commerciale e questa iniziativa è proprio la sublimazione di questo concetto, cioè un'associazione di mobilieri importanti che si uniscono e condividono dei progetti. Per noi quindi è un progetto anche per noi molto interessante che supportiamo dal primo momento con tutto l'entusiasmo possibile e il supporto di KitchenAid che è il nostro principale fornitore. Questo è veramente una grande scommessa, perché già il pensiero di poter mettere assieme vari rivenditori è comunque impegnativo. E diciamo che la possibilità che possa succedere questo è solo legato ai profitti, è solo legato a interessi comuni che vanno oltre le proprietà, alle possibilità diciamo personali. Quindi è comunque una cosa che può succedere, che deve succedere, che ha possibilità di succedere, ma è una cosa che implica un lavoro enorme. Per noi di Eclisse vale moltissimo perché da sempre basiamo la vendita esclusivamente sulla rete distributiva. Non facciamo contract, non facciamo vendita diretta, per cui tutte le situazioni in cui c'è la possibilità di saldare, di fortificare le partnership con la rete distributiva, noi siamo in prima fila. L'azienda per cui opero è un'azienda rigorosamente Made in Italy. Portare il nostro know-how e darlo a servizio di questa rete di rivenditori per noi è di fondamentale importanza. Inoltre dare visibilità all'azienda e collaborare con l'eccellenza del Made in Italy a Milano per noi è veramente importante. Milano Good Design rappresenta uno degli attori protagonisti del successo del design italiano in Italia e nel mondo. Se immagino il film sul design italiano, scorrono i titoli di testa e tra i protagonisti ci sono sicuramente i designer, le aziende produttrici e gli showroom di arredamento. Questo per me è Milano Good Design.